3 pacchetti tutti uguali, recapitati a mano e appoggiati sopra le cassette delle lettere, all'interno un proiettile, un messaggio chiaro, una vera e propria intimidazione. Destinatari 3 giovani, militanti e dirigenti del partito di estrema destra, Forza Nuova. Un episodio secondo gli attivisti che hanno denunciato quanto avvenuto, che va messo in stretta relazione con le proteste di queste settimane in materia di immigrazione, prima su tutte quella di Quinto di Treviso. Noi abbiamo denunciato per primi qua in Veneto e comunque in tutta Italia il fatto del business dell'accoglienza e quindi denunciato le cooperative che ci guadagnano, tutti i partiti che loro stessi ci guadagnano dietro a questa cosa e insomma noi la vediamo più in questa chiave, questa intimidazione. Dalle tensioni di Quinto, quando 101 migranti sono stati destinati agli appartamenti sfitti, fino alle proteste di Rovigo e Verona, manifestazioni che secondo i vertici di Forza Nuova avrebbero fatto aumentare il consenso del partito tra la gente, ma che al tempo stesso avrebbero alimentato gli episodi di violenza nei loro confronti. Un'escalation è arrivata all'apice proprio la notte scorsa. Hanno trovato la scorsa mattina appoggiata sopra la cassetta delle lettere dei pacchetti contenenti appunto questi proiettili che poi sono stati portati ai carabinieri per la denuncia e spediti a Parma, ai RIS. E oggi il segretario veneto del partito è intervenuto anche sulle tensioni in città e i rapporti sempre più tesi con il centro sociale Django, con un militante che ha denunciato di essere stato aggredito dagli attivisti di destra. Un episodio sul quale sta ancora indagando la questura, invitata sia dalla politica che dalla prefettura a fare in fretta per evitare un'escalation di guerra per bande in città. Io stesso, la notte che è successo quel fatto, sono stato bersagliato nella mia casa, mi è stata rotta una finestra, io ero a letto con mio figlio e mi è stata rotta questa finestra, quindi insomma non vi dico la preoccupazione della famiglia.